Appa e maiale, segno di terra oppure aria? Io penso che aria, come quando prendi in mano le bolle. Ma io parafarei una poesia, quella di Fred de la Palos, le ali di terra che scavano da te. Che scavano da te? Da me o farfallina che sbattendo le ali sbaronella? E nelle piume si esaurisce? Sì, e sembra adesso. Nella vita presto par che venga? Una figa. Che uomo da scaldarne i bisogni? Eh, grazie. Ma compare, andrei a letto, ho puntura domani mattina, ma fino a domani sera sto all'alibaba. Ah, ma là non c'era un batterista che metteva a tempo le trombe, incredibile? Eh, frankellone, stancho Renato 3. Minchia, noi pensiamo alla figlia. Ah, quindi, come si diverte uno la sera? Ecco questo. Grazie. Grazie.